E' stato sorpreso dai carabinieri e dalla Polizia Municipale mentre passeggiava per le vie di Gela negli orari non consentiti nell'obbligo degli arresti domiciliari, motivo per il quale il pregiudicato 24enne Giovanni Alessio Balbi è stato tratto in arresto e su disposizione dell'autorità giudiziaria ricondotto ai domiciliari in attesa della celebrazione dell'udienza di convalida. Sempre a Gela in questi giorni i poliziotti hanno eseguito l'ordine di esecuzione in carcere nei confronti del 41enne Rocco Crucifisso Bassora che dovrà scontare la pena di quattro mesi in carcere per il reato commesso dal 1994 al 2007 di estorsione continuata con l'aggravante del vincolo mafioso e del 36enne Nunzio Maganucco che dovrà espiare un'unificazione di pene concorrenti con la reclusione in regime domiciliare di 11 mesi e 4 giorni in quanto ritenuto responsabile di mancato versamento della cauzione, violazione delle misure di prevenzione, detenzione illegale di armi con l'aggravante del vincolo mafioso, spaccio di stupefagenti fatti commessi dal 2006 al 2010. Inoltre i poliziotti hanno segnalato un 38enne per il reato di lesioni personali mentre nell'ambito dei controlli delle attività degli esercizi commerciali di Piazza Roma e Salandra hanno elevato quattro infrazioni al testo unico delle leggi di pubblica sicurezza e due infrazioni alla recente ordinanza del sindaco di Gela che vieta nello specifico la vendita e l'utilizzo di bevande contenute nelle bottiglie di vetro. Nelle prime ore di domenica invece i carabinieri della stazione di Sommatino sono intervenuti per un incidente stradale avvenuto in via Palermo tra una BMW e due Fiat. Dopo i soccorsi militari hanno effettuato gli accertamenti di rito con l'ausilio dei colleghi della radiomobile della compagnia di Caltanissetta. Tutti e tre i conducenti sono risultati positivi all'alcol test. A finire nei guai un 23enne con un tasso alcolemico di 2,34 grammi sul litro, un 25enne con un tasso alcolemico di 1,38 grammi sul litro e il terzo conducente con un tasso compreso tra 0,5 e 0,8 grammi sul litro. A tutti e tre i conducenti è stata ritirata la patente. Inoltre i primi due giovani sono stati denunciati stato di libertà alla procura di Caltanissetta per il reato di guida sotto l'influenza dell'alcol, mentre al terzo è stata contestata la sanzione amministrativa. A Caltanissetta invece sempre nelle prime ore di domenica, intorno alle ore 4 e un quarto, i poliziotti della sezione volanti durante il servizio di controllo del territorio hanno fermato in via Libertà una Fiat 600 con a bordo due persone. Dagli accertamenti effettuati l'auto risultava con la polizza assicurativa scaduta e il contrassegno assicurativo esposto contraffatto, motivo per il quale il proprietario, un trentenne, è stato denunciato per falsità in scrittura privata mentre la macchina è stata sottoposta a sequestro amministrativo. Inoltre nella giornata di sabato i poliziotti della Volanti hanno segnalato un sedicenne poiché trovato in possesso di 0,45 grammi di marijuana. Grazie. Grazie. Grazie.